Ben ritornati boys and girls su Roblox a cercare tutte le morph segrete dei Rainbow Friends Ah molto belle, le troveremo tutte Oggi in questa mappa ne abbiamo a disposizione esattamente tutte queste di blu, tutte queste di verde e tutte queste di orange Oddio quante ne sono le voglio tutte ti prego Io voglio quelle Rainbow dai le sono più belle Credo che quando le troveremo in giro abbiano un pochino l'aspetto di questa qui per esempio Ma sono minuscole Sono piccole quindi si fa fatica a vederle noi dobbiamo trovarle tutte una a una Oddio addio attivo Come sei bellino Ci vuoi toccare Mi hai messo le chiappette in faccia Guardate che pube che ha No amico hai tutta la bava alla bocca perché stai sbavando Oh mio dio ci vuoi toccare a lunga le mani Torno normale venite venite Allora dobbiamo continuare a cercare qui all'inizio ce n'è qualcuna e si può comprare Ma noi non interessa noi le dobbiamo trovare onestamente Tra l'altro noto che in questa modalità rispetto alle altre che abbiamo fatto dei Rainbow Friends Sembra tutto un po' più buio e horror Vero, è vero, è un caso anch'io Eh, è un po' inquietante Sembra più pauroso Infatti sì, possiamo anche uscire Rimenevo all'inizio No, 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 assolutamente no No, no, io fermo, torno indietro Eccola che inizia Mio Dio No, la trovi già una Guarda, è nascosta dietro la... Vieni qui, guarda Allora, Anna, così non andiamo d'accordo Te lo dico già da subito Partiamo proprio male Perché se io sono... Io sono il tuo seguccio delle morte No, no, silenzio Se io sono in Cina E tu dal Giappone mi chiami Non lo puoi fare Non prende Cina e Giappone sono vicini No, non è vero Non tanto vicini, secondo me Sono vantani Ecco qui Cos'è poi questa cosa? Cos'hai trovato? Quello di legno? Cioè, tu mi hai richiamato indietro Ma è bello Per questo qui di legno Che sembra Alex Guarda che bruttura Ma perché non riesce io Quello di legno? Oddio, è tutto inceppato E' uguale ad Alex È inceppato È inceppato È fantastico È di legno Sembra tipo un gomitolo Ma stai zitto È vero Ma sei inceppato Ma smettila Che sei inceppato È inceppatissimo di brutto Piango Perché ci lasci via? Comunque a breve diventeremo tutti trasformati E ognuno di noi potrà scegliere uno Oh che bello Però devo trovare altre Attenzione Uno brutto Per esempio Anna Potrebbe diventare Non è vero Qua si compra Non puoi diventare un bel nulla No, volevo io Però io invece Posso diventare questo qui Che è molto bello Oddio, cosa fa questo? Allora, questo qui è Blu dei Rainbow Friend Ma con la texture di Huggy Wuggy Vedete che ha È vero Ecco perché lo ricordavo un po' Guarda, è tutto morbidosone Allora, questo qui Qua c'è la bava rossa Come le labbra di Huggy Questo mi piace Quindi decido Alex, cosa ne sai delle labbra di Huggy tu? Ma infatti Alex Alex, ma che sì Ma ti piace baciartelo Ma Alex No, non è vero Io mi sono tutte le labbra di tutti Ma va Alex, baci le labbra di tutti Ma lontanati Alex Oh mio Dio Ma lontano Però quando sono lontano Non puoi chiamarmi Non puoi piangere che sono lontano Ragazzi, mettete le vostre labbra nei commenti Così che Alex Non le possa mai più baciare Perché altrimenti Malvate le vostre labbra Malvatele Allora, qui abbiamo trovato un È green No, questo fa paura Guarda, è tutta una posizione strana Io non lo toccherei Onestamente non lo toccherei È arrugginito Perché c'è scritto Rusty Rusty, eh? Aspetta Ah, è vero No, questo è Rusty di Bruto Oddio Oddio mio Ma come si muove? Dai Alex Baccia le labbra di questi No, no Questo non lo voglio Prendo qualche malattia Lo so Guarda che brutto No, ma guarda che brutto Oddio Ma il calpestato tutto Aiuto, mamma mia Hai visto che se ci vieni addosso Ci vieni tipo Ci tiri un cazzotto Metafotonico Ma poi sembra Che abbia La forma di un pisellino Comunque Stavo vedendo No, no, no Il pisellino arrugginito No, Anna Cima No, andati Anna Dio Ma lo dì Ma tu non insisti Insomma Un po' di decoro Un po' di contenuto Ma dove ti stai ficcando I tuoi ventilatori Ne condizionate Dove siamo finiti Ne ho trovata un'altra Questo è quello classico Molto bello Questo qui, eh Guarda com'è sinuoso Però Guarda gli occhi Sono googly Si muove? È bellissimo Abbracciami Tutto così No, è più tantissimo No, abbracciami Alex, te l'ho già detto prima Ti devi stare a posto tuo Nessun Rainbow Friend Che ti vuole Ma questo è le braccia lunghe lunghe Stanno fatto per abbracciare i bambini Ma guarda qui Questo qui Oh, wow Questo si compra però Questo è Rainbow Rainbow Friend Due volte Rainbow Capito? Che prello Però magari A me non piacciono Quelli che si comprano No, questo volevo vedere Era tutto Rainbow Oh, che c'è adesso Ah Guarda questo Amici Li vado di lei Questo è bello Guarda è green Glicciato Guarda che bellezza Oddio Oddio Non è tanto bello Io non voglio essere abbracciata Bellissimo Ah, bello Perché glitcha anche l'ambiente Intorno a se stesso No, dai Gliciami tutto Ti prego Voglio essere glitchato Cos'è questa? Reveal badge Ma si paga tutto Non lo so Non lo fare quello Ti dice dove sono le badges Ah, no, no Beh, oddio però Potrebbe essere utile No Qua ce n'è uno L'ho visto prima io Questo qui è orange Orange di tela È il primo orange che troviamo Guardate Guardate che bellezza Aspetta che vengono qui Ah, che scherzo Questo però è più piccolo Sì Ma si intrude questo No, questo si intrude dove vuole proprio È inquietantissimo Questo è fatto di asciugamano Proprio di tessuto di asciugamano Questo te lo puoi usare Ma non si possa asciugare Sì Quando ti fai il bidet Oh, ma perché tu qualunque cosa si mette Tu ti vuoi strusciare addosso all'aio? Anche sì No, Alex Allora Guardate, trovate uno io Ti faccio fare un'ordinanza restrittiva Te lo sto dicendo, Alex Che non ti puoi più avvicinare Cosa ti hai fatto tu? Trovato quello d'oro Guardate che bello Bellissimo Allora, secondo me anche voi è arrivato il momento Che dobbiate indossare qualcosa di queste bellezze Sì, cosa vuoi che indossiamo? Uh, questo d'oro è proprio bello, eh No, fatti toccare No, io non aspetta Prima di decidere Vieni, guarda qua Dai, ne prendiamo un altro così potete scegliere Questo qui è d'oro Uh, gold blue Anche golden blue Va bene, allora io scelgo di mettere golden blue Voi potete scegliere quello che vi piace di più Vai, mettetelo pure Adesso ci mettiamo Mamma mia, guarda che bello che Secondo me questo golden qui Sarà anche nel prossimo capitolo dei Rainbow Friends Della storia ufficiale È bellissimo, secondo me pure c'è Ho visto girare un paio di po' Chi è che ha scelto di essere quello asciugamano schifoso? Io Ah, tra tutti il più brutto praticamente Volevo essere poco ingombrante Guarda piadina Non ho fatto schifo Non ci credo che i beccini Mamma mia Non voglio più essere questo qua Sono io quello là State zitti Questa è una dimostrazione Cosa vuol dire stai zitto? Scusami Eh? Cosa vuol dire? Bocca chiusa Becille Tua madre non ti vuole E ha ragione Diggielo Dicevo La cosa brutta È che tutti e due Hanno scelto il Rainbow Friend più lungo Per compensare la dimensione corta Di qualcosa che gli appartiene Che hai fatto scoprirlo? Questa cosa era top secret innanzitutto Non dovevi dirla Non dovevi dirla infatti Non vale così Però è vera E voi lo sapete Sì sì Sotto sotto lo so un pochino Sotto Esatto proprio lì Sotto sotto No ma tu non potrai vedere Dai Oh no io non hai preso questo qui elettrico? No ma ho preso quello di acqua Che è ancora più bello Oh è ancora più bella sai questo qua Va vedere quello elettrico Ah bello anche questo E qui Beh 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 Questo è più bello Questi due sono molto molto belli però eh E provarli però Dobbiamo vederli anche noi Scusa ma dov'è quel roito di piadina? No ti giuro se non mi sono questo nelle fogne Sto correndo di brutto Scemo non ci credo Torniamo indietro Alla piadina Guarda Aspetta fermo Lai Prendiamo anche questo di lava Prendiamo anche questo di lava Ci rivediamo al teatro Ok è facile Ok ok sto cercando il teatro Ci sono le insegne dappertutto Che ti indirizzano verso il teatro È vero eccola qua Questo è un insegne quindi Oh ci sono Eccomi amici finalmente Ma sei senza lui Mi piace senza niente Vestiti Ma sei da un cazzotto velocissimo adesso Vedi Oh mio dio Sono uno di voi Sono uno di voi adesso Che scherzo Ma tu non sei uno di me Uno di voi No Una parte di te lo sono Allora ti faccio vedere Quelli che abbiamo trovato Sarai geloso eh Sì A vedere tutto Questo qui è elettrico È veramente bello È stupendo quell'elettrico È notturno tuonoso È bianchissimo Sei in mezzo alle balle Non volevo Come sempre È inappropriato Ti mozzico Perché devi guardare tu E devi impedire la visuale a chi è a casa Sei un becille Sono un egoista Eh Tonto Guarda Guardami Scemo Scemo Brava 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 Scemo Oh Adesso ve ne faccio vedere un altro Questo qui Quello tossico Come Guarda Non cucciola Tutta tossicità Questo è Alex secondo me Ma perché io devo tossicare Perché è un po' tossico Sei tossico Ti mettevi davanti Per impedire la visuale a chi è a casa Adesso mi sono messo laterale Anche più in basso di te Cioè cosa sei Cosa stiamo facendo Il Rainbow Friend per te Stiamo facendo No Non è per te No per gli amici a casa Tu non conti niente Alex Per nessuno Non conti niente Un pochino Eccessivo No Però ne avevamo preso anche un altro Chi me lo ti lava Ma forse era que Sempre blu Ah È in cibo Oddio Questo è il mastino super largo Ebbè questo però è E questo sei tu perché sei focoso Questo è forse il più bello di tutti Secondo me Guarda com'è bello gocciolante Adesso Dobbiamo cercarne altri Tutti insieme Però cambiamo direzione Andiamo dall'altra No aspetta io mi perdo Vai piano Che vorrei un botto Oh che palle Anna No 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 Adesso io ho detto Che ne ho visto uno che vorrei E lo dobbiamo trovare Va bene faremo del nostro meglio Ma stiamo tornando indietro Dobbiamo andare di là Esatto Sì Qui per esempio Mi pare che non siamo andati Infatti Ma c'è la roba sul tavolo C'è lava green Vedete Wow bellissimo Mi cambio Perché in fondo rimango sempre lavico Eccolo qua Guarda è bello Oh io Bellissimo Guarda che occhi Guarda come siamo una gang È bello così Hai trovato qualche cosa Guarda che occhi Ti ho sentito ingrifarti Per un attimo Guarda quanto è ingrifoso questo Bellissimo No Questo crei un buco nero Rompituto palesemente Questo è tutto pazzo Lo provo subito Questo mi sembra bello bello Vediamo Oh mio dio Oddio Sembri fatto di ombra Sembri un incubo Ma sei Batman Ma è vero Quei cosi sembrano Bistrelli Tu sei bistrelli Oddio Signor Batman Vieni qua Che ti faccio Allora Ho un'idea Siccome noi dobbiamo essere Ancora più Rainbow Friend Dei Rainbow Friend stessi Allora vi comando Di mettervi tutti quanti Un green Anche se Come me Orange Scusate Non green Va bene Orange Non importa Rimettetevi tutti Vieni qui Non lo possego Lo vado a prendere subito Non è questo Di marzo in passione Ma sei inutile Mamma mia Guarda qui E questo Eccolo qua Mi piace di blu Non è un orange Questo Sceglie Che efficiente Qui c'era un altro Qui Aspetta Allora visto le piedine Mi sembra un po' Che è deficita nel cervello Povera creatura Mettiamoci tutti un blu Così Va bene Più facile Quello lo possego di brutto Non toccare nulla Ok infatti sto fermo Gomitolo di lana Qual è che era questo Robot Robot Ma non lo possego Ti lascia l'hai Ti stai sotto Robot Ti giuro che non Eccolo qui Eccolo che si è Bellissimo Bellissimo È rotto È rotto ma funziona Oh che bella gang Guardate guardate Mettiamoci tutti vicini Guarda che bella gang Si racconta una storia Chi è quello di magma Io Sei addosso a quello Ma che combrante È fastidioso Ma sei stupido Proprio davvero Così Così mi metto Come fai a essere così stupido Nella tua vita Tu Non capisci nulla Ma perché io voglio rimanere i vostri spazi vitali Mi piace stare vicino Ho capito Ma gli spazi vitali sono tali Lasciaci pace Sei insopportabile Guarda che te lo dico Rimani da solo per tutta la vita No non voglio rimanere da solo È il mio euro più grande È un po' appiccicoso Fai di mettere quello di mattoni Questo qui Guarda Questo è qua Ecco Mettiti questo qua Brutto Che fa schifo Ma no è brutto Camina Invece È un mattone È un mattone Come nella vita reale Sei pesante come un mattone Stai tornando indietro Non è vero Questo corrido Non è vero Hai ragione Sei proprio bravo E tu no invece Guarda un po' No faccio proprio schifo Ma è quanto Alex però Venite eh Qui Secondo me No io mi sono perso di brutto Qui ce n'è sempre qualcuno Dai per forza ci deve essere qualcuno Cosa hai trovato Brutto però eh Arrugginito Non mi piace questo Bruttino Di qua Di qua ce ne sono altri Qui magari Sì Questo è supremissimo Quello lì Quello lì Ah questo qui è green Oscuro Sarà enorme Ragazzi Questo è onormissimo Trasformazione Oh mio dio Sei completamente oscuro Bellissimo Diminiamo tutti dei green Tutti dei green Tutti dei green Vai mettete quello che avete Guarda Eccomi trovi di brutto Ma mio dio Sti glitchati Cioè ma tra tutti quelli Che c'erano Chi è quello glitchato adesso Lo tolgo subito Sempre Sempre Alex c'è di mezzo E' incredibile No è sempre Alex Ero io Chiedo scusa Chi è il verde Sono bellissimo Quindi prima eri tu Anche glitchato Alex No un pochino sì Lo ero Prima sì L'avevo messo Poi l'ha tolto E' vero Scusami Andiamo sbracciando in giro Alex te ne devi andare fuori Subito No dai Nell'angolino qua E' imbecille C'hai sempre torto E ogni volta bisogna fermarsi A spiegarti che c'hai torto Io non ne posso più Hai ragione Te sei espulso Vattene No Espulso no Vattene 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 Vai all'inizio Veloce Non vedrai più Non vedrai più gli altri amici No bellissimi Adesso noi ci troveremo Quelli più belli No aspetta Zetta Oh Ma che è Ma sei impazzita Dove stai Qui Questa carota Ma siamo troppo grossi In questo corridoio Dobbiamo spostarci Ma sei uscita di testa Ah ma questa è una bellezza Zetta Vai con Alex eh No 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 All'inizio Zetta No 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 tranquilla Non ci pensare Questo è molto bello E ti farà molto felice Ma io vivo con un gruppo Un manipolo di persone Non capiscono nulla Aspetta guardami Scusa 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 Eh vabbè Almeno tu chiedi scusa Qualcun altro invece Insiste Che ha ragione lui E io faccio schermo Che do scusa anche io Ormai è tardi È veramente tardi Sarò costretto a dar fuoco Alla tua casa Oddio La casa Oh Bella mia no Bello questo Sei bellissimo Guarda quanto senti Questi Sei un hacker di puto E Alex Non ti permettere Di indossare mai più Una trasformazione Dei Rainbow Friends Perché non sei più Uno di loro Sono Alex adesso Sono umile Alex Pensa che è vita schifosa Essere Alex Amici Facciamogli vedere Le nostre più belle trasformazioni Ognuno Che lo può mettere Vediamo un pochettino Quella preferita Eh io Questa qui Dico Mi piace molto Hacheroso Al punto giusto Delicato Ma anche molto forte Ma sono tutte belle Quelle che avete Anch'io La voglio una Pierino ma tu hai solo una Ma che parte normale Non ne posseggo Però questa è molto bella Mi piace Perché sono verde io Quella è molto bella Quella è molto bella Effettivamente Sono fuorescente Tu sei molto schifoso Secondo me Effettivamente E poi è vero E anche secondo me Cioè io non voglio essere Crudele Però secondo me Tua madre Guarda lo accetto Lo accetto tranquillamente Tua madre piange Quando ti vede così Perché piange Perché ti vede così Pensando a te E diceva Tutti i giorni mi vede Eh Pensa poverino Tutti i giorni mi vede Adesso posso venire con voi Anche così Non lo so Non lo so Non lo so Non ti ho perdonato Sei stato veramente un caffone Prima Ma veramente È vero Faccio schifo Non è vero È vero ho detto È vero È verissimo Ti permetti di negare Di fronte al sommo Hacker Non nego mai Io non mi dispiace E noi siamo tutti Rainbow Friend E tu non sei Siamo tutti grossi e enormi E tu non Voglio essere anch'io Sei piccolo Corto e senza pallulus Ecco qua E pallulus Cerchiamone altri però Perché Ma ci sono nascosti Non sono più Allora il mio A parte che noi possiamo Anche teletrasportarci Mi sa Da altre parti E io lo farei Andrei Nell'ultimo teletrasporto Quello lì in basso a destra Che non ci siamo mai stato Sì tranquillo Fratello sono sul Pensa con i guavo Bravo Uh Lion Eh avevi ragione Guarda qui cosa c'è Allora ho trovato Blu Questo E questo è quello che volevo Che mi piaceva un po' Questo E con le stelline Stellato Guardate che bellezza E tu un cielo notturno E' bello eh questo Mi piace E' proprio bello ammirarti C'è le stelline anche intorno E' inutile che cerchi di fare il lecchino Perché tanto non puoi diventare E non è troppo qua Ecco qui Guarda qui Quello Questo è di erba ragazzi Questo è bello pure Guardate proprio E' muschioso Guardate che bellezza Piedina ti piace Oddio ti confondi col pavimento Si caluffa Tu lo vedi di spalle così no Dove sei? Dove è finito? E dici tu Ragazzi è sparito di più Deve essere del muschio lì Sulla parete invece no E si è barbicato sull'albero Che figo Volesti essere Alex questo qui? Sì Non puoi Non puoi Guarda C'è il passaggio supremo Secreto Oh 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 Robot grill Bello anche questo eh Guarda un po' Piedina Prendi questo e diventalo Ok questo lo prendo Lo divento proprio subito Ecco qua Non posso esserlo io No Alex sai zitto Per te non c'è più niente Da dopo che hai deluso Prima bello Guarda E posso essere solamente io Molto bello È molto bello Ti sta anche bene Secondo me Guarda Alex Vediamo Oh un segreto Void green Bello Oh bellissimo Lo provo subito E anche perché tu non puoi Diventeremo tutti void Oh ragazzi Oddio Oh questo è bellissimo Ma questo è il supremo Vedete è costituito tipo di void di minecraft Sgocciala pure È vero guarda E c'è l'attivo radioattivo eh Qua non si può entrare Qua invece neanche Quello era proprio un segreto eh Abbiamo beccato un segreto E qua ce n'è stato bravissimo Questo no Mi pare di no Qua nemmeno Questo è No perché si deve comprare Non ci piace Non si compra niente Non ci piace a noi È un altro qua Corrupted Ma sembra uguale a questo Oh mio Dio Bellissimo Lo provo Vediamo eh È uguale a questo ma È uguale Sì è un po' più Scuro Corrotto È un effetto corrotto Più rosso e corrotto di quell'altro Più bello anche secondo me Molto più bello Aia Vorresti essere uno di loro Alex Invece di prendere caffudate Sì anche perché mi prendi le caffudate Mi dai tu Eccomi la dà un'altra No no non puoi ancora essere Te le meriti tutte quante Adesso Rit le trasportiamoci Cicl Te le trasportiamo nella Penultima Quella col castello Il muro del castello Oh che è tutto bello Ok Qui non siamo stati mai Oh infatti ce n'è uno qui Cos'hai visto? Dove hai visto? Questo qua guarda qui Scemotta Oh scema Oh scema Ma è brutto È sempre un green E lì c'è un altro Lì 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 Qui vediamo un po' Lì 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 Ah questo è bello Ma come fai a vederli tutti? Io non ne vedo neanche uno Te lo giuro eh Piati Ma dove piace? Purple Lo metto io Guardate che bellezza che è questo Purple Ma in mente lo metto Oddio è bellissimo Non si nota benissimo Ma è proprio un bellissimo viola È perché ci hai mimetizzato con l'ampiero Allora un pochino Scegliamo Scegliamo Ma vediamo quanti ce ne mancano Prima di tutto Allora ci manca Eh secondo me è ancora un botto Bleach Void Business Money Bloody Ne mancano tantissimi No money devi prenderlo Glass è bellissimo Anche alcuni di questi ci mancano C'è anche pink e red E rainbow orange Questo si scioppano Il rainbow non l'abbiamo mai trovato E non è che si scioppano e basta Eh mi sa che si scioppano Non puoi farci niente Vanno comprati e basta Oh lion Vieni qui Ti prego Vieni Sì Sì ti ho visto Ti ho visto purtroppo Ti ho visto Questo qui Che cos'è questo Oh Bellissimo È di vetro ragazzi Questo è stupendo Ah è spettacolare quello Te lo faccio vedere È un parente Adesso un po' Oh mio venivo attraverso Che bello Ma questo è probabilmente il più stiloso tra tutti Questo è il più bello È il più bello Posso compenetrarti per vedere se ci vediamo entrambi Puoi fare questa cosa Ecco ti ho compenetrato di bruci Ovvio Bellissimo Perché ti fa complimentare Orange elettrificato Orange fatto Quello nero ce l'hai? Orange Black Orange Sì sì ce l'ho Eccolo Lo puoi mettere quello Tu Anna hai scelto il tuo È molto bello Lo ho preso E io metto questo qui d'oro invece Che mi piace molto E piadina Dov'è piadina? Sono mimetizzato dentro l'altro Non ce l'ho visto proprio Ti hai buon gusto Per oggi però Quindi ci dobbiamo fermare Spero che questo video vi sia piaciuto Nel caso ne faremo anche un altro Perché ci sono tantissime modalità sui Rainbow Friend E per oggi Lion out Ciao